Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video un po' diverso dal solito Ma che cosa ci facciamo in questo posto? Sperduto dal mondo Con una banana Un elfo frocio E un goco che non so che Allora Meglio essere un slime del merda Meglio essere uno slime che un frocio elfo E cosa dobbiamo fare? Allora, questa è un'altra modalità Dei lucky block che sicuramente molti di voi Già conosceranno, tranne loro Che praticamente Io non conosco Ok, avremo a disposizione tot e lucky block per uno Da aprire prima delle battaglie Io quando vedo la... Ah, eccoli, ne vedo, ne vedo Ok, prendetevi soltanto i lucky block per il momento A parte che c'è la keep inventory Quindi potete prendervi anche tutto quello che c'è Quindi mi prendo tutto? Sì, prendete tutto Allora Mi prendo tutto Io me lo equipaggio immediatamente tanto, non sparisce Perché c'è il keep inventory, anche se muori Oh, c'è pure una spada verde Ok, allora Allora, questi sono equipaggiamenti speciali che utilizzeremo oggi Sono già tutti potenziati Protection massima E abbiamo una spada di smeraldo Che è più 10 di danno Ok, quindi? Abbiamo quest'arco infinity che ce lo porteremo appresso Per tutta la... anche la battaglia dopo E adesso andiamo a aprire i nostri 20 lucky block Ok, ciao Andiamo a recuperare roba Qua dentro, qua dentro No, falli qua fuori, falli fuori, falli fuori Come viene? Ah, qua fuori, qua fuori Sì, sì, perché sennò dopo lì magari E' in casino E' morto Ma con cui famo la battaglia, scusami E' fuori Eh, mo lo vedi Prima abbiamo Vabbè Inizia la posizione della lucky block Ok, io comincio Ma ognuno c'ha i lucky block personali Cioè, ognuno c'ha 20 lucky block Ok Che ce lo abbiamo prendo è la roba che esce fuori Io intanto mangio dei panini usciti Ma non mi è uscito niente Ok Vediamo un po' che esce qua Oh Cani Io faccio finta di non conoscerlo Eh, ti segue Perché ce l'ho solo con me? E' perché avista te E mori E mori E mori E' tosto, Gioca E' tosto Che vuoi le cicce a voi? Oh, Giorgio Eh, fattene un po' Ah A regge, Giorgino Ciao, Giorgino Giorgi Ho deciso il Giorgino Ok, io ho avvocato tanti cani qua Vuoi un cane? Io mangio una mela d'oro Perché so Quella tevoca Enderman, brutto Che c'è frega Ma che c'è finta No, eccolo sta qua Ok, non mi ha visto Oh, un pozzo Che devo fargli? Dove di una monedina? No, non è obbligatorio Quello importante E' aprire i propri venti laghi block Che servono per prendere Magari qualche pezzettino in più Qualche cosa in più Che potrebbe servire Ma se abbiamo un motore figlio Ma che c'è finta E beh, che ne sai Qualche pozione laghi Tipo quelle oppino Potrebbe essere comoda qua No, lava di meme Ah, c'è un tizio che mi sta sparando Ma non è colpa mia Io li voglio bene Ma di chi è sto coso? Sì, è il mio Il mio Eh, vieni ad ammazzarti I mostri tu Ecco il maledetto Peter Diesi Oddio La donna di Bob Eh, la mamma di Bob La mamma di Bob Ah, la strega Ok, continuate a aprire i laghi Vai, vai, vai Crema Ho una testa di qualcuno Crema Oh, c'è un villagero Un laghi villagero Che mi dà Mi ci dà a testa del creatore Vabbè Niente Laghi villagero Non c'ho diamanti Chi è che sta a piazza a fiori a random? Ah, vabbè Che cavolo Che cavolo è? Un mega slime Un slime gigante Ah, vabbè Eh, ma stiamo caspa da Uppì Dovresti morì male tu Ah, morì Non mori Stai morto Ah, stai morto La lucida Ok Ma chi è che ha pianto dei fiorellini? Che carini Eh, sì Questa divertirò Oh, c'è un di mob Ok Mi so le zucche Stiamo nella merda Stiamo nella merda St'arriva a Aerobrain Ah Aerobrain Perché st'arriva? Tanto c'è la cotta di Aerobrain Un ridottardo di merda Io le ho quasi finiti Ho trovato un ragno Oh, è entrata Dinnerbone No, è entrato pure Dinnerbone Dov'è? Ho trovato Jeb Oh, guardate Jeb È la pecora colorata Che carino È la pecora che cambia colore? Sì, guardala Non me l'ammazzare È l'ammazzata il Blaze Ma l'ha ammazzato Jeb Gli ha sparato il Blaze A Jeb Che bello I miei cani mi difendono No, che figo Ci sono seduti tanti al Blizzard Guarda che carino Vabbè Io l'ho ammazzato Jeb Io l'ho ammazzato Jeb Voi che avete aperto tutto? Io sì Adesso faccio una prova Voglio mandare questo Nella... No, non c'ho Io combattavo C'ho buoni cani Questi sono buoni Nella battaglia Andiamo che esce? Oh, escono i diamandoli Io mi porto i cani No, ma l'ho ammazzato la Chivilaggiero Sennò mi prendeva un pezzo di armatura Fortunata Io ho la stirpe di cani Oh, la Chivilaggier Eh... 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 Un boss spider Eh... No, dov'è? Quindi da me Perché c'è un boss spider? Dov'è? Lo voglio vedere Dove sei? Eccolo Ah, il piccoletto Vabbè, questo non attacca del giorno Caputo? Eh, sì, ci si butta come un cretino Sì, ci si butta come un cretino Sì, ci si butta come un cretino Eh, sì, che corre E tanto la sprechitura L'armatura è un cretino Ah, ti lasciate La Chivilaggier? Sì, la Chivilaggier Se gli dai i diamanti Te dà Roba buona Eh, io ce l'avevo Do sta la Chivilaggier Che c'hai i diamanti? Qui, vieni qua Dicco No, Ale Oh, perché attaccano a me? Perché hai attaccato a me No, non ce n'ho 24 Vogliono sempre di più Sti la Chivilaggier Spalle, questa strega Tu che cosa vuoi? Io te li ammazzo Eh, no, merda Mi servivano Non qui ho fatto Io ho finito Aspetta, te li siedo Ok Ho seduto Ho seduto Bravo Anche io ho finito Vi lasciamo la Avete preso tutto? Sarei pronti? Vi sentite pronti? Non ancora Ok, è apposto Allora, stiamo bene Ok, io mi metto l'elmo figo Che ho trovato Che ho trovato Dai Infatti, faccio il regalo Ti avrei qua No, non l'hai bucato Ho paura Guarda, non mi regalo No, un po' Ah, ok, quello si Tieni Ti vedo lo scherzo Ah Ah, il tuo cane è di merda Morduk Dov'è il cane? Questo qui bastardo Questa la cesta Dai, che ti entra l'arena Su, su, su Ti finì l'arena Io non ho trovato una sega Banana? Io qualcosa ho trovato Vieni Qualcosa c'è, dai Qualcosa è uscito fuori Allora ragazzi Adesso che abbiamo aperto I laghi block E abbiamo droppato un po' di roba Io mi sono portato Pure tutti i cani Perché non attaccano esi Per fortuna Allora, adesso noi Andremo a fare Delle ondate Di mob Anzi, sarebbero ondate Di boss Perché Prima faremo un boss Singolo Che è questo che ho in mano Che è il basilisco Lo dovremo ammazzare Se lo ammazziamo Dobbiamo Evocarne due E ammazzarne due In pratica Dobbiamo reggere Più ondate possibili Ogni volta che uno muore Esce fuori dalla modalità normale Si mette in creativa E guarda dall'alto Capisco Ok All'attacco All'attacco Vado eh 3 2 1 Dai Evocado Che cazzo è sto cosa Basilisco Mandagli cani Mandagli cani Guarda come li mangia E li lancia Ma lanciato via sto maledetto Ma fatta Tanto io Tanto io Dai Lo prendiamo a frecce Hilden Guarda Ma tanto io Vieni qui Vieni qui Quanto mancano Quindi secondi No Ma glielo appena lo toccano i cani Poverini Perché glielo Degli emerazzi per terra Che sta succedendo Non lo so Eh li troppa lui Mi dà le botte Mi dà le botte Mi ha avvelenato Cavolo Vieni qui Mi è che devi menare Ha tipo Ha tipo rallentato Vieni qua Aiuto Però lo meno Ma non lo Io odio Eh lo devi prendere bene Sopra la pancia Io mi faccio una torretta Eh se lo metti alla bocca Non lo prendi mai Lo devi menare all'altezza tua In pratica È come se fosse mob Capito Ah quindi non posso Ebbè ma io so dove lo spara gli frecce sulla faccia Eh no sulla faccia non lo imparare come se non lo viassi bene Aia mi ha dato una freccia da qui per me so Scusa Tranqui Aia C'è morto il tank C'è morto il tank Non curate Bella ordi Non si può curare Come faccio a curare Non ci sono io Ilar Aiuto Dai che sta a morire Dai che sta a morire Che la farò Per Eisenhardt Per Eisenhardt Oh Ma mi ha rimbalzato la freccia Sto sicuro che sta volta mi ha rimbalzato la freccia Poi l'ho vista come vai Ma hai detto Fermaccio Eh si resisti Eh si resisti Caricare le frecce al massimo Attento a Morduk Che te piglio Aia Aia Vaffanbiccolo serpente di merda Ah ma sto sotto di me Ah ma ho spinto di sotto Guarda quanto sei odioso E qua Vai ah si Sei tutti noi Brucia Tutti noi Come brucia a me guarda Oh me sta a me da me sto barbone Ok mi sono curato Dai è così morto Resisti Chi hai dato fuoco alla terra Io perché te prende fuoco al bastardo Schiatta Vai uccidilo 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 Mi si è rotto di frecce Oh è morto E ha droppato un po' di roba raga Vai prendi la roba Se ci stanno tipo armature e roba del genere Mettetevele Fatevele Guardate il dan Si è preso la mia postazione Il dan Ciao Ok Adesso ci tocca la parte Non postiamo Dai Ne voglio fa due cazzo Mi sento fortunato Uno e due Oh c'è una spada qua a terra Sono partiti Sono partiti Sono partiti Mi fermi Mi fermi Mi fermi Ti distrarre No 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 Sono morito Ecco la morta No è giusto Ti faccio a me subito No uno era Di avere la mela attiva Sempre Che sapevo Separiamo Sei morta curio Dai quell'altro Stanno disparte Dai vai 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 Che siamo figli Piccolo Vieni qui Svegli il pallo Vai da loro Piccolo Io Io mi sono un pata Ma non posso vedervi Senza morire Vai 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 da loro Ecco carta Stanno là Non prende fuoco No Non ho mangiato la mela Porca troia Vai mordoghe Tutte le due Zampagge Ok ci provo Ci posso provare No mi sei rotto qualcosa Mi sa Voglio una fracca De danni Mi sei rotto qualche pezzo Ah voglio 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 tutto intero Morto Niente Che fracca de danni Contro due Ci siamo morti Dai Una ondata Siamo riusciti a fare un'ondata Che bella a me Dai come Come inaugurazione Si può dire che La prossima volta Forse viene meglio Oddio ma l'ho allentato Ma sono appena rientrato Aspettami Guarda In che mode Ciao Arrivo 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 Va bene ragazzi Dica Prova ci vediamo se implode Dai voglio Arrosso di basilisco Porca miseria No È scappato Guarda il furbo Ma si è fatto danno almeno Si è dato Allora questa è stata la prima lucky block battle contro il boss Molto particolare Spero che vi piaccia come tipologia Se conoscete la moda respawn consigliateci qua sotto nei commenti magari il prossimo boss da fare E comunque diteci se volete che facciamo con armi un pochino più resistenti O meno Guarda la manza quest'altro Morduk guardami guardami ti prego È morto? No No Ma com'è possibile? È morto stavolta Siamo contro dei boss resistenti Almeno così l'abbiamo testato Sì Quello è sicuro Alla prossima Alla prossima Ciao Ciao